Condanna, frase Condanna, frase Condanna, frase Condanna, frase Cartello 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 Pericolo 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 Acuto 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 Ristorante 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 Marmellata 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 Abbastanza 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 guanto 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 debole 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 desiderio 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 condanna, frase condanna, frase cartello cartello pericolo pericolo acuto acuto ristorante ristorante marmellata marmellata abbastanza abbastanza guanto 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 debole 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 desiderio desiderio pipistrello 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 interruttore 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 intonazione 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 urlo favore favore pazzo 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 tavola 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 telecamera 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 corretta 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 risposta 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 pipistrello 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 interruttore interruttore intonazione intonazione urlo urlo favore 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 pazzo pazzo tavola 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 telecamera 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 corretta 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 risposta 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 bicchiere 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 sattoria tex divestente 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 odore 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 Completare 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 Accettare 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 Sensibile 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 Più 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 Concentrarsi Attenzione Attenzione Bicchiere Bicchiere Energia Energia Divertente Divertente Odore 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 Completare Completare Accettare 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 Sensibile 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 Più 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 Concentrarsi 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 Grave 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 Connessione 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 Posizione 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 Negativo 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 Laboratorio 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 Nascita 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 Animale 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 Grave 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Connessione Connessione Droga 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 Posizione Posizione Negativo Negativo Laboratorio Laboratorio Nascita Nascita Animale Animale A Pure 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 Su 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 Caldo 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 Tu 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 E E E E E E Libro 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 Vicino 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 Comporre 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 Disegnare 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 Ascolta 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 Pure Pure Su Su Caldo Caldo Tu Tu E E Libro Libro Vicino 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 Comporre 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 Disegnare Disegnare Ascolta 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 Sopra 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 Respons Rispondere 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 Cantare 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 Sedersi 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 Così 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Il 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 insieme insieme lavoro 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 sopra sopra mettere mettere rispondere cantare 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 sedersi sedersi così stare in piedi stare in piedi stare in piedi il il insieme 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 lavoro lavoro naturale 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 ruolo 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 Ruolo. Ruolo. Condividere. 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 Colpa. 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 Caratteristica. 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 Difettoso. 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 Capelli. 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 Prova. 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 Fabbricante. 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 Nube. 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 Naturale. Naturale. Ruolo. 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 Condividere. Condividere. Colpa. Colpa. Caratteristica. Caratteristica. Difettoso. Difettoso. Capelli. Capelli. Prova. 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 Fabricante. Fabricante. Nube. Nube. Spezzatura. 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 Tentativo. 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 Medico. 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 Selvaggio. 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 Ingegneria. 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 Genetico. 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 Ravanello. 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 Decisamente. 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 Soffio. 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 Respirare. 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 Spezzatura. Spezzatura. Tentativo. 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 Medico. Medico. Selvaggio. Selvaggio. Ingegneria. Ingegneria. Genetico. Genetico. Ravanello. Ravanello. Decisamente. Decisamente. Soffio. Soffio. Respirare. Respirare. Hanno. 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 Geneticamente. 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 Rana. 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 Tratto. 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 Esclamazione. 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 Vaso. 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 Serratura. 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 Sangue. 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 Campione. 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 Eroe. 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 Genneticamente. Genneticamente. Rana. Rana. Tratto. Tratto. Esclamazione. Esclamazione. VASO. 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 SERRATURA. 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 SANGUE. SANGUE. CAMPIONE. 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 Eroe. Eroe. ASTA. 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 DOLORI. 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 PIEDE. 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 ROTOLO. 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 CALMA. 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 Speranza. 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 Gara. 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 Ne. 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 Inviare. Metropolitana. Metropolitana. Asta. Asta. Dolore. Dolore. Piede. Piede. Rotolo. Rotolo. Calma. Calma. Speranza. Speranza. Gara. Gara. Ne. Ne. Inviare. Inviare. Metropolitana. Metropolitana. Progetto. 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 Qualità. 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 pasto turista turista palloncino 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 stato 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 pacco pacco sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere tabacco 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 progetto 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 qualità qualità import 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 pasto pasto turista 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 palloncino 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 pacco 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 avvisare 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 campagna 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 piccione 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 unire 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 elezione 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 Membro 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 Parlamento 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 Abuso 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 Avvisare Avvisare Campagna Campagna Francobollo Francobollo Piccione Impedire Impedire Unire Unire Elezione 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 Membro Membro Parlamento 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 Abuso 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 Vero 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 Rappresentare Rappresentare Nominare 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 Ruvedere Ruvedo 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 LACIO ESPLOSIONE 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 RIGA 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 SCOPO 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 INCINTA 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 SPERIMENTARE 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 VERO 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 RAPPRESENTARE RAPPRESENTARE NOMINARE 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 ESPLOSIONE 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 RIGA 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 riuscito cucciolo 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 accanto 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 alba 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 grotta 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 morti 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 dedicare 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 assistenza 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 fallimento fallimento riuscito riuscito cucciolo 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 Grotta. Aumentare. Aumentare. Morte. Morte. Dedicare. Dedicare. Cenno. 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 Sambuco. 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 Gentile. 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 Arretrato. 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 Confuso. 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 Fraintendere. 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 Lamentarsi. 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 Cliente. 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 Scortese. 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 Pollice. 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 Cenni. Cenno. Cenno. Sambuco. Sambuco. Gentile. Gentile. Arretrato. Arretrato. Confuso. Confuso. Fraintendere. Fraintendere. Lamentarsi. Lamentarsi. Cliente. Cliente. Scortese. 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 Pollice. Pollice. Se. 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 C vitamina. C'er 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 sch'er c'er BRc'er c'er. Spavento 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 Inquinnamento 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 Schermo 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 Conseguenze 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 Ultrasuono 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 Dispositivo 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 Ecco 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 Se Se Fallo Brocca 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 Spavento Spavento Inquinnamento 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 Schermo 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 Conseguenze Conseguenze Ultrasuono Ultrasuono Dispositivo Dispositivo Eco Eco Frequenza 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 Silenzioso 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 Scuotere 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 Indicare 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 Incassato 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 Salvo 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 Che Salvo Che AVERE INTENZIONE MALATTIA MALATTIA SOFFIRE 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 AMBIENTE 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 FREQUENZA FREQUENZA SILENZIOSO SILENZIOSO SCUOTERE SCUOTERE INDICARE INDICARE INCASSATO INCASSATO SALVO CHE SALVO CHE AVERE INTENZIONE AVERE INTENZIONE AVERE INTENZIONE MALATTIA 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 SOFFIRE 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 AMBIENTE AMBIENTE ARMA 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 INQUINARE INQUINARE CRESCITA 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 RAPIDO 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 PILLOLA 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 MARINO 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 PREZZO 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 Bistecca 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 Grattacielo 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 Ingegnere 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 Arma Arma Inquinare Inquinare Crescita Crescita Rapido Rapido Pillola Pillola Marino Marino Prezzo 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 Bistecca Bistecca Grattacielo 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 Ingegnere Ingegnere Abilità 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 Attività commerciale Diplomato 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 Università Successo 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 Conchiglia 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 Difficoltà Difficoltà Trigione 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 Ferro Arvolgere Avvolgere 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 Abilità Abilità Attività commerciale Diplomato Diplomato Università Università Successo Successo Conchiglia Conchiglia Difficoltà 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 Trigione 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 Ferro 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 Avvolgere Avvolgere Gioielli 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 Torta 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 toro toro opinione pecora pecora ricevuta ricevuta architetto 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 gioielli gioielli torta torta spaventare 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 toro toro opinione opinione su amic pesa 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 Architetto Popolazione Sottomarino Sottomarino Miserabile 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 Gobba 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 Raschiare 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 Improfondità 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 Attraente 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 Isola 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 Sembra Sembrare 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 Stretto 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 Popolazione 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 Sottomarino Sottomarino Miserabile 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 Gobba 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 Raschiare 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 In profondità In profondità Attraente Attraente Isola Isola Sembra Sembrare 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 Stretto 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 Metà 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 Immaginazione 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 Circa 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 Villaggio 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 Cooperazione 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 Agenzia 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 Pubblico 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 Ospite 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 Orgoglio Orgoglio Prezioso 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 Metà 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 Immaginazione Immaginazione ��비 Circa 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 kop lion Cooperazione Agenzia Pubblico Ospite Orgoglio Orgoglio Prezioso Amicizia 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 Onestà Onestà Tradizionale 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 Argomento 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 Principessa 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 Favola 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 Fata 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 L'UPA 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 Amicizia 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 Onestà onestà tradizionale tradizionale argomento argomento principessa principessa favola favola fata fata pastore pastore racconto racconto lupo lupo pellacanestro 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 Disaccordo. O. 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 Matrimonio. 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 Noce. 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 Parte inferiore. Parte inferiore. Parte inferiore. Parte inferiore. Superiore. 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 Palazzo Ape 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 Granchio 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 Pellacanestro Pellacanestro Disaccordo Disaccordo O O Matrimonio Matrimonio Noce Noce Parte inferiore Parte inferiore Superiore Superiore Palazzo Palazzo Ape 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 Granchio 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 Smeraldo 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 Preparativi Cerchio Prestazione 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 Fare riferimento Fare riferimento Fare riferimento Fare riferimento Supporto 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 Spedizione Spedizione Espedizione Espedizione Procramente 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 Doccia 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 Riempimento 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 Smeraldo Smeraldo Preparativi Preparativi Cerchio Cerchio Prestazione Prestazione Fare riferimento Fare riferimento Fare riferimento Supporto Supporto Procramente Espedizione Edirei Espedizione Procramente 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 Doccia Riempimento Riempimento Sciacquare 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 Nessuna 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 Primestre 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 Trimestre Messaggio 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 Esplorare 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 Marinaio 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 Capo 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 Scientifico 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 Espellire seppellire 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 vela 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 sciacquare sciacquare nessuna nessuna trimestre trimestre messaggio messaggio esplorare esplorare marinaio marinaio capo capo scientifico scientifico seppellire seppellire vela vela salato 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 separato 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 su ricordare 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 splendere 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 riscrivere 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 schema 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 capitolo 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 pistola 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 stabilire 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 trascurare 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 Salato Salato Separato Separato Ricordare Ricordare Splendere Splendere Riscrivere Riscrivere Schema Schema Capitolo Capitolo Pistola Pistola Stabilire Stabilire Trascurare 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 Curioso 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 Ordinare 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 Unico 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 Sospiro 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 Grano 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 Clima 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 Delicatamente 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 Ruota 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 Libra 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 Pauroso Pauroso Curioso Curioso Ordinare Ordinare Unico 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 Sospiro Sospiro Grano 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 Clima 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 Delicatamente Delicatamente Ruote Ruota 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 Libra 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 Unico Oncia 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 continente orientale lavello lavello condizione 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 relitto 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 domare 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 verso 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 mancia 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 noi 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 oncia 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 continente continente orientale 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 lavello lavello condizione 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 volare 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 morto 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 ora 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 pass bisogno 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 Appendice Leone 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 Principale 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 Diverso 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 Preferito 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 Qualunque cosa Qualunque cosa Qualunque cosa Qualunque cosa Volare Volare Morto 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 Ora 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 Bisogno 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 Appendice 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 Leone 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 Principale Principale diverso preferito qualunque cosa futuro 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 permettere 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 so una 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 un tutti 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 a partire dal a partire dal a partire dal a partire dal pensare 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 Adesso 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 Di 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 Futuro Futuro Permettere Permettere Può Può Su Su Un Un Tutti Tutti A partire dal A partire dal Pensare Pensare Adesso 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 Di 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 Che cosa Che cosa Che cosa Che cosa Che cosa Volere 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 Poco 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 Visita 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 Arrendere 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 Arriso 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 Modificare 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 riciclare regalo regalo che cosa che cosa volere poco poco visita visita rendere rendere riso modificare modificare mondo mondo riciclare riciclare regalo regalo giro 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 vita vita sottobicchiere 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 rullo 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 navicella navicella spaziale navicella spaziale navicella spaziale veramente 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 terra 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 stupire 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 credibile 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 giro giro vita sottobicchiere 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 soddisfare soddisfare rullo rullo navicella spaziale navicella spaziale veramente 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 terra terra stupire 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 credibile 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 esattamente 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 ragazzo scuola materna scuola materna passante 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 modello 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 infilare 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 braccio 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 rotazione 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 superuomo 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 dito del piede dito del piede dito del piede esattamente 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 ragazzo ragazzo scuola materna scuola materna scuola materna passante passante modello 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 corsa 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 necessario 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 casco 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 paracadute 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 riserva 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 ferita ferita regola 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 progredire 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 Attrezzatura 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 Corsa Corsa Elicottero Elicottero Necessario Necessario Casco Casco Paracadute Paracadute Riserva Riserva Ferita Ferita Regola Regola Progredire Progredire Attrezzatura Attrezzatura Invitare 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 copione impasto romanzo romanzo bagnato bagnato bip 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 buio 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 superficie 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 ossigeno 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 ruotare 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 Invitare Invitare Copione Copione Impasto Impasto Romanzo Bagnato Bip Bip Buio Superfice Superfice Ossigeno Ossigeno Ruotare Ruotare Salvare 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 Ferire Galleggiante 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 Schiudere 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 Scoppio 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 Consapevole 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 Ripose in pace Ripose in pace Ripose in pace Schiocco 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 Cinghia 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 Salvare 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 Ferire Ferire Galleggiante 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 Schiudere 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 Consapevole Cencioso Cencioso Riposa in pace Riposa in pace Schiocco Schiocco Cinghia Cinghia Metallo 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 Brillante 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 Trasmissione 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 Formica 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 Erba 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 Familiare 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 Diapositiva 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 Meravigliarsi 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 Rimanere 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 Cittadino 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 Metallo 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 Brillante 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 Trasmissione Trasmissione Formica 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 Erba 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 Familiare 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 Diapositiva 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 Meravigliarsi Meravigliarsi Rimanere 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 Cittadino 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 Folla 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 Raccogliere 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 Limite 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 Microfono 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 Single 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 Ragno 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 Marito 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 Pelle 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 Umore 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 Scena Scena Folla Folla Raccogliere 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 Limite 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 Microfono Microfono Amore L'albero L'albero Cari Enzirez coaching Cosa Conte Cosa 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 Pelle. Umore. Umore. Scena. Scena. Foglia. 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 Orologio. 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 Scimmia. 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 Copia. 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 Collezione. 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 Vedere. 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 Salto. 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 Religiosità. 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 Avventura. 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 Sviluppo. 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 Foglia. Foglia. Orologio. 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 Scimmia. Scimmia. Copia. Copia. Collezione. Collezione. Vedere. Vedere. Salto. Salto. Religiosità. Religiosità. Avventura. Avventura. Sviluppo. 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 Sviluppo.